18 capelli, un'azienda internazionale, un'idea da trovare, io, uomo creativo, mi devo far venire un'idea, ce l'ho! Più mi guardo, più la canto, più la incontro, più lei mi spinge a camminare, come un gatto vagabondo, ma questo è il posto che mi piace, si chiama mondo. Più mi guardo, più mi sbaglio, più mi accordo che, dove finiscono le strade, è proprio lì che nasce il giorno, ma questo è il posto che mi piace, si chiama mondo. Sì, questo è il posto che mi piace, chiama mondo, più le città, nascosti dalla nebbia.